Musica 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 Tutto pronto appena cominciato il match tra ragazzi dei Lesans Fan e ragazzi dei Fontenune in black si prospetta un grandissimo match tante individualità vediamo questa partita che emozioni sarà in grado di regalarci buon calcio a tutti Musica Mamma mia il mancino di Cardinale che Ancora Cardinale per Borrelli ancora per Cardinale Cardinale col mancino poi Borrelli ruba pala se ne va Borrelli Borrelli spacca il primo palo Borrelli solita mattonella la sua e va a segnare il gol del vantaggio Lesans Fan 1 a 0 Scambio di persona Borrelli poi Cardinale ancora Borrelli Borrelli Mamma mia Borrelli da fermo Con l'esterno destro a segnare il raddoppio Beh chi le stanno fanno 2 a 0 Eh sta prova piano piano ad alzarti Eh procedi provando Piano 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 in secondo le ginocchia prova un po' appoggiare Prova un po' da mettere i piedi a te Chiudo una mano pure che poi gira a me Il secondo palo Battista marchio di fabbrica pala fuori Finisce qui il primo tempo 2 a 0 Ha ridicciato la ripresa Ricominciato adesso il secondo tempo tra i Fonteluna e Lesans Fan 2 a 0 Per i Lesans Fan Fonteluna un uomo in meno per l'infortuno corso al portiere Cerrato Palla e mezzo intanto Borrelli va a realizzare il 3 a 0 Comunque pensavo meglio lo sai l'amico nostro Pensavo un po' meglio Alla fine si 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 pensavo un po' meglio Meglio Borrelli Sto facendo un rumo coscemo Non sto fumo Ancora Borrelli Palla fuori Palla fuori Palla fuori Ancora Cardinale intap in Ancora Cardinale va a segnare il gol del 4 a 0 Cardinale dopo un'azione personale Poi uno scambio con Borrelli va a segnare il gol del 5 a 0 Cardinale in verticale da Battista Battista dei udici bus Va a segnare il gol del 6 a 0 Tutto facile quest'oggi Battista per Borrelli Battista Borrelli Palla e mezzo Borrelli va a segnare il 7 a 0 Francesco Francesco Asante Cardinale Palla vera Acciaio Acciaio Palla e mezzo Acciaio Finisce qui 8 a 0 Vittorio Palla e mezzo Palla e mezzo Palla e mezzo